Ogni abitante di Chieti lo sa e non da oggi. Sotto il profilo idrogeologico la città è particolarmente vulnerabile, anche se quella teatina non è una beata solitudine, almeno stando alle parole recentissime del capo della protezione civile Fabrizio Curcio, che a commento della tragedia di Ischia ha ricordato a tutti che il 94% dei comuni italiani è interessato dal dissesto. Certo chi più chi meno, tuttavia Chieti è sicuramente tra i più. Bene lo sa il sindaco Diego Ferrara, il quale, sollecitato sul tema dal quotidiano Il Centro, ha ricordato che gli interventi di messa in sicurezza della città dal punto di vista di frane e di stesti idrogeologici partiranno tra poco. Nella zona corrispondente a via Arenazze, via Don Minzoni e via Le Gran Sasso, uno di due milioni di importo di due milioni di euro caratterizzato da una regimentazione delle acque che porterà ad evitare l'effluvio appunto di un fiume carsico che scorre a 17 metri di profondità e questo sistema di canalizzazioni porteranno a far arrivare a convogliare quest'acqua in una vasca di riempimento. Un secondo lavoro di 5 milioni di euro invece consisterà in un consolidamento della scarpata a valle di via Arenazze per evitare che questo fosso chiamato Fosso Santa Chiara tiri verso valle. Saranno due giganteschi lavori che metteranno in sicurezza la zona. Sono finanziati dal PNRR. La protezione civile già aveva da anni sotto osservazione il problema e quindi mi sono sentito meno solo. Abbiamo interloquito con la facoltà di geologia dell'università che sta raccogliendo dati propri e li incrocerà con i dati nostri. Tutto questo per dire alla popolazione teatina di stare tranquilla perché qualunque decisione, qualunque intervento che l'amministrazione comunale farà sarà un intervento condiviso e frutto di un lungo studio e monitoraggio. C'è il rischio di zone rosse? Alcuni punti di Viale Gran Sasso erano scivolati di 5 cm in tre anni. Ciò avrebbe significato una maggiore attenzione, un maggior monitoraggio, ma non hanno parlato espressamente di emergenza e quindi di zona rossa.